Jamaica No no vado 15 Sei? Si Sei pronto te? Si 5 4 3 2 1 Via Destra 3 più più Destra 5 piena In parta destra 3 meno meno Allo scacchio destra 4 piena 50 In parta destra 2 più più 30 Riccarda sinistra 3 meno meno media Chiara sinistra per destra 2 più più sale Brava dai va bene così Riccarda sinistra 3 più più 30 30 30 Destra 5 piena Destra 4 Destra 4 più 2 più più Alla scacchio destra 4 più più Chiara sinistra per destra 3 più più Chiara sinistra per destra 3 più più Compressione attenzione Chiara destra In parta destra 4 più E in parta destra sinistra media veloce In parta destra 4 più più In parta destra 4 meno In parta destra sinistra media Attenzione In parta destra In parta destra 60 60 Sfiera sinistra Per destra 3 sale Calmo Dan Calmo Dan Va bene Entra la prima Sfiera sinistra 2 più più Sfiera sinistra Va bene Dan Destra 2 no E sinistra 2 più E destra 3 meno Ritarga sinistra 3 meno Due tempi Attento lì eh E destra 4 apri 100 Sfiera la prima Che c'è la terza L'ho visto ma stai lì attento Per destra 4 Perfetto 30 Ritarga sinistra 3 lunga 3 più lunga Scusami In parta destra 3 meno In accendo sinistra E accendo destra E sinistra 4 no In destra 4 più 4 più Sfiera sinistra Sfiera sinistra Ritarga destra 2 più più Sale Attento In destra 2 più più Bravo Sfiera destra In sinistra destra 3 cavatappi Bravo bravo In sinistra 3 meno meno no Per destra 3 più Per sinistra 4 spiola destra Per sinistra 3 meno Attenzione Su ponte E sinistra 2 più no In destra 2 Sinistra 2 più no In destra 3 lunghissima Apre 80 Apre 80 Bravo dai Per sacrifica destra 4 E sinistra 3 meno meno Accendo destro 50 In destra 3 meno meno Sfoto E sinistra 2 spiola Questa è una destra 3 meno meno E sinistra 2 E sinistra 2 spiola Sfoto Sfoto è Sfoto è Sfoto è Sfoto è Sfoto è Sfoto è Bravo vai vai In destra 2 più Vai vai Sfoto è Sfoto è Sfoto è Sfoto è Sfoto è Per destra 4 più 30 In sinistra 2 no Stavo Sfoto è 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 per sinistra 2 più più no in destra 3 30 in sinistra 2 sale ritarda a destra 2 scende meno meno ritarda a destra 2 sinistra 2 sale ritarda a destra 2 meno meno scende sinistra 3 piena e destra 4 piena e da 50 a sinistra per sinistra 2 più più no tranquillo vai tranquillo vai sinistra in destra 2 più 20 sinistra 3 più più 30 salta in destra 2 20 in sinistra 2 stretta segue sinistra 2 scende salta attenzione per sinistra 3 e destra 3 e sinistra 3 e sinistra 3 chiude 2 vai eh si chiude 2 30 tornante destro 20 sinistra 2 più salta signora destra signora destra per tornante dal sinistro sport sacchietta sacchietta sinistra 2 meno per tornante destro va bene va bene uguale Tani va bene tutt'agitare va bene uguale ti preoccupare no tieni gas te lo tengo di ferra a mano vai tieni gas in destra 3 più più e tornante sinistro laggiù e tornante sinistro laggiù 30 sconnessi tornante destro stai stretto va bene bravo Tani signora destra per sinistra 2 meno per sinistra 2 meno 20 sinistra 2 media 20 sinistra 2 meno sul fine bravo Tani va bene grazie a tutti